2 pilone rock la mia super jolly su questa terrina che sviscia la mia super Rock and roll Auto free ride ora qui c'è una zona di rilancio di scalare ora arriva la zona più tecnica ci stassi da tutte le parti morti passaggio di acqua mamma mia ora si passa sotto al pilone il famoso pilone giro a sinistra attenzione a non cascare per avere il bello muro su muro grandi lavori dei mash attaccati ai treni nemmeno poco ora qui c'è una nuova chicane il pilone rocchi andate ah